Risultati entusiasmanti per l'Atletica Piacenza nella 2 giorni dei campionati regionali assoluti al campo Spino Dordoni. Straordinaria Eleonora Nervetti, capace nella prima giornata di vincere nei 100 metri con il tempo di 11 secondi 83, standard minimo per partecipare ai campionati europei Under 20. Campionessa regionale anche Rebecca Cravedi, che ha corso i 200 in 24 secondi 42, personale valido anche come minimo per i campionati italiani assoluti. La staffetta 4% femminile, composta da Giulia Maria Perotti, Rebecca Cravedi, Vittoria Ferrari ed Eleonora Nervetti, ha vinto la medaglia d'oro correndo il giro di pista in 47 secondi 75, minimo per i campionati italiani assoluti. Altra vittoria per la staffetta 4x400, composta da Viola Borotti, Mia Albasi, Sofia Joyce Perzagni e Giulia Lamberti, in 4 minuti e 24 secondi. Medaglia d'argento e record personale per Monia Arbi, che si è esibita in un ottimo 800 metri chiuso in 2 minuti 23 secondi e 10. Altro argento a Giovanni Tuzzi, che ha corso i 1500 in 3 minuti 58 secondi e 10. Tuzzi ha poi vinto i 5.000 correndo la distanza in 15 minuti 4 secondi 73, seguito dal compagno di squadra Elia Rebecchi. Bronzo per Allegra Santelli, che ha fatto registrare un eccellente 5 minuti 70 sui 1500 femminili. Terzo posto anche per Adele Sundas nel salto con l'asta. Bronzo e primato personale nel salto in lungo per Tommaso Boiardi, per Andrea Rinaldi nel lancio del martello e per Sebastiano Labò nel lancio del peso.